Venerdì 19 gennaio 2024, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belun, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM e dal canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepaz vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Incominciamo con quella del Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano interessa la provincia di Belluno, prettamente Cortina d'Ampezzo. Bob, un'offerta per la pista. La Pizzarotti pronta a ricostruire la Monti in 625 giorni, corsa contro il tempo e con l'ostacolo CIO. Un solo partecipante alla gara di Simico, Zaia. I lavori sono con il via libera alle gare olimpiche. La gara per la costruzione della nuova pista Monti produce l'ultima chance per il Bob a Cortina. C'è un'offerta del gruppo emiliano Pizzarotti. La commissione aggiudicatrice dovrà vagliare adesso che l'offerta rispetti i requisiti economici e tecnici del bando. Poi, se verrà giudicato, il CONI e la federazione avranno in mano la carta per provare a convincere i vertici del CIO che la pista in Italia si può fare. È una corsa contro il tempo e il ministro Salvini evoca la possibilità che i cantieri lavorino 24 ore su 24. E sempre dalla prima pagina, una tragedia purtroppo che ha colpito la comunità dell'Alpago. Si è spento per un malore dopo una uscita di strada non grave a Fara d'Alpago. Vincenzo Tramontin aveva 86 anni. L'approfondimento di Contento a pagina 26. Palasport di Belluno, i lavori al De Mas cancellano 100 posti auto per un anno. Da lunedì i lavori per realizzare la palestra per scherma e ginnastica, via un centinaio di posti blu dietro al Palasport. L'approfondimento è di Alessia Forzin e lo troverete a pagina 20. La foto di copertina: in seconda commissione regionale passa la proposta dell'assessore Bottaccin, extra canoni idrici, i 18 milioni restano nel bellunese, i fondi dovranno essere investiti in massima parte per le case di riposo. Enel ha fatto ricorso, risorse bloccate. Un bellunese nel mondo, la pizza di montagna alle Bahamas come piccolo Alano di Piave, eppure è sempre nel cuore di Denis Lovatel, che dalla storica pizzeria da Ezio si è allargato a Milano con 2 locali targati Dennis Pizza di Montagna e che ha festeggiato l'ultimo Natale inaugurando una pizzeria sulla spiaggia dell'Albany Resort, uno dei più lussuosi resort alle Bahamas. Tra i proprietari ci sono 2 star, il cantante attore Justin Timberlake e Tiger Woods. A gestire il locale il fidato Marco Dal Bello, che vediamo in questo scatto con Denis Lovatel a destra. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. La notizia in questo caso messa in primo piano riguarda i canoni gli extra canoni idrici. Vince Belluno. La commissione regionale approva la proposta di Bottaccin, voto all'unanimità. I 18 milioni resteranno in provincia. Il presidente della provincia Padrin: risorse fondamentali per il sociale e l'economia. È passata ieri mattina a Venezia il riparto dei fondi della monetizzazione dell'energia elettrica dalle grandi derivazioni relativo alla legge Bottaccin. La seconda commissione regionale ha votato all'unanimità, chiariti tutti i dubbi delle consigliere e dei consiglieri, a partire da quelli sollevati dalla presidente Silvia Rizzotto della Lega. Il presidente della provincia Roberto Padrin: gli extra canoni idrici restano al 100% al territorio dove viene sfruttata la risorsa acqua. È un'ottima notizia, sono risorse importantissime, circa 18 milioni di euro che la regione ha stabilito di destinare prioritariamente al sociale. L'approfondimento di Federica Fanta a pagina 5. Foto di copertina: Longarone, stamattina udienza privata dei sopravvissuti, Vaionti in 200 oggi dal Papa, maglia da calcio fra i regali. Una maglia da calcio, come si può vedere per chi ci sta guardando da Facebook o YouTube, con i colori del Longarone e il nome Francesco sulle spalle e una miniatura della diga con incastonato un sasso del Monte Toc. Sono 2 dei regali che saranno portati oggi all'udienza privata dei sopravvissuti del Vajont con il Papa. L'approfondimento di Santin a pagina 10. Biblioteche, lettura record in Comelico e a Limana. L'approfondimento di Federica Fanta, pagina 5. 7 ville, ultimi consigli a Quero Vas e Alano. Pista da bob, anche il Gazzettino dedica spazio alla pista che dovrebbe, utilizziamo il condizionale, essere realizzata a Cortina d'Ampezzo in vista delle Olimpiadi Milano-Cortina 2026. Passi avanti, ma Cortina non si illude. L'approfondimento di Bona a pagina 13. Comelico con Santo Stefano, numero chiuso in Galleria Comelico, 100 metri di distanza minima. Entrano in vigore oggi le nuove norme per il transito in Galleria del Comelico, propedeutiche all'avvio del cantiere per la ristrutturazione. Tra le misure adottate, la distanza di sicurezza di 100 metri, ciò significa che al massimo
possono transitare 40 auto alla volta in un senso e altrettanto nell'altro. L'approfondimento di Toscani a pagina 11. Addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino, una bella notizia che riguarda il mondo scolastico del capoluogo, in questo caso il Lollino, che volta pagina qui per il rilancio. Il rappresentante della rete Scuole per Crescere, Mario Monti, presenta il progetto per restituire smalto all'istituto, previsti anche tagli economici. Confermati gli indirizzi classico-scientifico con potenziamento dell'insegnamento dell'inglese. La scadenza per chi fosse interessato a iscriversi all'Ollino, c'è tempo fino al 10 febbraio per le iscrizioni. Il caso antincendio, mancano documenti, palestra chiusa, notizia in questo caso che interessa il comune di Agordo, ordinanza del comune datata 29 dicembre ma notificata solo ieri, disagi per le associazioni e gli studenti. A Cortina non c'è più religione, questo è il titolo che apre la pagina 3 del Gazzettino di Belluno. Le superiori in Ampezzo, record provinciale di alunni che non seguono la lezione, su 102 studenti in aula vanno solo in 3, mediamente solo il 50% degli iscritti non esce dalla classe, frequenza maggiore alle medie e alle elementari. Troverete la situazione in provincia di Belluno per l'anno scolastico 2022-2023 con il totale degli studenti e coloro che hanno deciso di rifiutare di non frequentare l'ora di religione. I dati relativi allo scorso anno collocano il nostro territorio in linea con il Veneto, record in Sud Italia. Siamo a pagina 5, idroelettrico, i soldi restano qui, la Commissione regionale vota compatta il riparto chiesto da Bottacin, assessore regionale bellunese della monetizzazione, parliamo di 18 milioni di euro per Belluno. Padrin, presidente della provincia, risorse importantissime per il sociale, le scuole per aiutare famiglie a basso reddito e attività commerciali. Nei giorni scorsi era emerso il rischio che i proventi venissero distribuiti anche alla pianura, ieri la scelta, che ovviamente in questo caso è assai positiva per il territorio bellunese. Pagina 7, viabilità, confronto su un piano comune, notizia che interessa il capoluogo, l'appello alla giunta del circolo PD dell'Oltrardo che da anni si batte per gli interventi che decongestionerebbero il traffico, via Vittorio Veneto, la Veneggia e la Cucciolo Marisiga sono le urgenze. Roberto Casoni: non si può più aspettare. Auspichiamo che l'amministrazione si apra perché noi siamo pionieri della visione con anni di lavoro. Solidarietà, i mini cantori di Salcia, ambasciatori dell'acqua, ed ecco una bella fotografia che rappresenta i bambini della scuola Carli al fianco di Insieme si può per i loro coetanei in Africa. Turismo, bando per hotel, ecco come fare Confcommercio a Belluno e Feltre. Notizia che ci porta, le notizie che troverete invece a pagina 8 ci portano a Feltre, nel Feltrino, candidati, gestori promossi, il palazzo riapre per l'estate, il comune, in questo caso il comune di Feltre, ha dato parere favorevole a Elementa e Consorzio per il Gazzi, la struttura era chiusa dal 2011, è stata anche sottoposta a un'opera di restauro. Notizia di spalle, nuovo ecocentro Luci Green a lavori il 2024 di Cesio, nonostante i tagli di trasferimenti, progetti e servizi. Pedavena premia Presepio, vetrina e vincitori della lotteria. Rimaniamo nel Feltrino, in questo caso nel Basso Feltrino, asilo, l'ente ha tradito il suo statuto, durissimo attacco ieri in aula dell'assessore Alberto Coppe contro la Fondazione Cristiana che chiuderà la scuola d'infanzia, il presidente va richiamato all'ordine, non segue le regole, l'amministrazione era pronta a raddoppiare il contributo. L'obiettivo ora è prendere tempo, almeno 2 anni, per rendere meno drastico il vuoto lasciato. E sempre dal Basso Feltrino, ultimi consigli comunali, da lunedì il commissario. La prima gara per il nuovo municipio sarà la soluzione della fine del servizio della materna. Querovas, io bloccato per ore sulla Feltrina, da anni la stessa storia. Il racconto di Germano Susanetto, che come altri cittadini chiede un piano per le emergenze del traffico sulla strada regionale 348. Siamo a Cortina, maglia da calcio per Papa Francesco. Oggi Bergoglio riceverà 200 sopravvissuti del Vajont e residenti guidati dal vescovo Marangoni e dal sindaco Padrin. Fra i regali anche una divisa dell'Ongarone personalizzata e una riproduzione della diga con un sasso del Monte Toc. Ed ecco appunto i 2 regali che verranno consegnati oggi a Papa Francesco in occasione appunto di questo incontro privato con i sopravvissuti del Vajont. Al Pago, a Cornei, canale messo in sicurezza, risolte le criticità emerse in passato, e continuiamo con il Comelico. Galleria Comelico a numero chiuso, ammesse solo 80 auto alla volta, entrano in vigore oggi le nuove misure per la sicurezza, c'è l'obbligo di mantenere la distanza minima di 100 metri.
Pieve di Cadore e pulizia delle strade del ghiaccio, in un anno uso del sale raddoppiato. E ancora a Cortina, addio a Mauro Polato, vivrai nei ricordi di chi resta. L'ultimo saluto al bibliotecario del comune della biblioteca civica di Cortina d'Ampezzo, morto nei giorni scorsi. Il funerale è stato celebrato nella giornata di ieri. Ancora da Cortina, pista da bob, c'è l'offerta, non ci illudiamo, ma questa giornata è un raggio di sole. Il sindaco Dorenzi: a noi competerà occuparci dell'impianto dopo le Olimpiadi. Dalla Pizzarotti nessuna dichiarazione e anche Simico sceglie prudenza e riservo. I tecnici guardano di più al dopo giochi, dipenderà tutto dall'ascito post 2026. Rezzadore del Bob Club: a Natale si era capito che c'era uno spiraglio, intanto lavoriamo al piano economico della gestione futura. Queste quindi le notizie che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso al Corriere delle Alpi ed entriamo al suo interno con le notizie riferite alla provincia di Belluno. La prima notizia la troviamo nelle pagine regionali e ovviamente interessa l'opera olimpica, ovvero la pista da bob. Pista da bob, c'è l'offerta di Pizzarotti, corsa contro il tempo e l'ostacolo CIO. La gara di Simico chiusa con una partecipante, Zaia, presidente della regione, precisa l'intervento solo con il via libera ai giochi. Salvini, vice premier, al lavoro 24 ore su 24. Lunedì vertice tra i soci della fondazione, il cantiere potrebbe partire entro un mese. Grigolin fa da partner, prepareremo il sedime, imprenditore trevigiano con casa a Cortina. La parola d'ordine è prudenza. Cortina aspetta l'ultimo timbro, notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Questa è la dichiarazione del sindaco di Cortina d'Ampezzo, Lorenzi: spero non ci siano ultime sorprese, lasciamo che Sant'Andrea faccia le verifiche stoccate dal fronte ambientalista, guarda, se non fossero milioni pubblici verrebbe da ridere. Sempre dalla provincia di Belluno, extra canoni, passa la proposta di Bottaccine, i 18 milioni di euro restano al bellunese, notizia trovata anche nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Siamo invece, per quanto riguarda pagina 18, una notizia riferita alla solidarietà, ginnastica adattata ai corsi di Pilates per combattere la sclerosi multipla. La ESM vuole avvicinare le cure alle abitazioni dei pazienti. Il presidente German: così regaliamo autonomia ai soci. Le biblioteche, luoghi di comunità, prestiti in crescita e boom di attività. I dati della rete provinciale, servizi attrattivi e che funzionano. A Comelico Superiore la struttura è un polo di aggregazione. Il consigliere provinciale Deola: lettura e cultura, strumenti di contrasto della marginalità. Mediateca delle Dolomiti, a Damiano assicura riapertura entro l'anno, notizia che interessa il polo culturale del capoluogo bellunese, solo 932 utenti nel 2023 alla civica di Belluno. Appena 932 persone hanno preso un libro in prestito nel 2023 nella biblioteca civica di Belluno, molti di più a Feltre, quasi 1400, ma anche a Sedico 1193, che ha meno di un terzo degli abitanti del capoluogo. Un dato che si potrebbe forse spiegare con un orario di apertura ridotto. L'assessore alla cultura Raffaella Damiano non la pensa in questo modo. Proprio un anno fa lo abbiamo ampliato grazie allo sforzo e alla disponibilità del personale, che ringrazio aprendo la biblioteca anche il venerdì pomeriggio per venire incontro alle esigenze degli studenti. Impianti sportivi, notizia sempre dal capoluogo, De Mas 2 via ai lavori da lunedì, soppressi 100 stagli a pagamento. Fatto di cronaca giudiziaria, deperita e sottopeso una madre maltrattata tra ospedale e comunità. Siamo a pagina 21, pronta l'edizione 2024, Mido, tornano gli espositori asiatici, Anfao presenta 8 aree tematiche. La mostra dell'occhiale a Fiera Milano Ro dal 3 al 5 febbraio, Vitaloni, visitatori da 130 paesi. Domani in Sala Bianchi, educazione finanziaria con Fidapa BPV Italy e ancora a Belluno e Feltre, risorse per il turismo, 2 incontri con Ascon. Tutte le informazioni le troverete nei rispettivi siti di queste associazioni bellunesi. Feltre, pagina 22, un dossier ponti dedicato alla struttura più trafficata in città. Attenzione particolare ai manufatti degli anni 60. Bona, l'assessore del comune di Feltre, chiesto aiuto al Ministero per le progettazioni. E sempre da Feltre, Piazza Maggiore, la giunta approva l'idea di aprire il bar al piano terra di Palazzo Gazzi.
Cesio Maggiore, le priorità 2024, ex macello e l'edificio di Cesio Minore. Il sindaco Zanella punta ai fondi per comuni di confine per completare diversi progetti. In rampa di lancio il cantiere che porterà al nuovo ecocentro a Pradenic. Santa Giustina, incidente a Formegan, una donna all'ospedale. E continuiamo con pagina 24, la bella notizia che interessa un bellonese in giro per il mondo. La pizza di montagna sbarca alle Bahamas, Lovatella alla corte di Timberlake e Woods. Il ristoratore alanese gestisce un locale sulla spiaggia nell'esclusivo Albany Resort di proprietà delle due star americane. Lo vediamo in questo scatto appunto Dennis Lovatel che dà l'ultimo tocco a una delle sue pizze e qui sopra il plateatico della pizzeria sul Mar dei Caraibi. Magugni dei residenti, Feltre, Villa dalla Piazza Pericolante, chiusa via Madonetta Foen. A Pedavena, benedizione degli animali alla sagra di Sant'Antonio. Continuiamo con pagina 25, ponte tra Auregna e il palazzetto di Sedico, De Bon, dobbiamo tornare a parlarne. Dopo le amministrative il sindaco di Sospirolo intende confrontarsi con la nuova amministrazione del comune vicino, in questo caso il comune di Sedico. E adesso purtroppo la tragedia che ha colpito la comunità di Alpago, ma l'ore dopo l'incidente muore anziano. Vincenzo Tramontina aveva 86 anni, vana alla corsa in ospedale da Farra con i carabinieri a fare da apripista all'ambulanza. Va fuori strada con l'auto in centro a Farra d'Alpago, in via Fratelli Bandiera. Lì per lì sembrava che l'86enne Vincenzo Tramontina fosse uscito incolume dalla carambola, ma si è agitato troppo al punto da accusare un grave malore. A nulla è valsa la corsa in ospedale a Belluno in ambulanza e con la pattuglia della radiomobile dei carabinieri che faceva da staffetta apripista a sirene spiegate perché non si incrociasse traffico. L'86enne Alpagotto è deceduto a San Martino. Un epilogo che nessuno si sarebbe immaginato ieri mattina. L'incidente che l'ha visto sfortunato protagonista è avvenuto prima delle 10 del mattino in via Fratelli Bandiera. Si pensa a causa dell'asfalto scivoloso, anche se non si esclude che l'anziano sia stato colto da malore al volante e per questo sia uscito di strada. La Hyundai è carambolata il mezzo che stava guidando. Siamo a pagina 27, Taibon a Gordino, Asca entro l'anno all'RSA di Taibon, 20 posti per non autosufficienti, sindaci mobilitati per il cambio gestione a fine mese, ma intanto si guarda al futuro della casa di riposo. A Agordo protesta ex imprenditore che amministra Ci spieghi il futuro di Valcozen alla zona industriale di Agordo. La notizia la troverete a pagina 27 e sempre a pagina 27 Livinallongo del Col di Lana, la scala scivola all'ospedale, uno spazzacamino caduto da 4 metri. Cortina pieve di Cadore, Trento attacca l'USL sulla Golden Hour, nessun progresso. Il portavoce del Comitato per la salvaguardia dell'ospedale indice per giovedì un incontro per dare numeri impietosi. Cortina e prelevamenti legali con il bancomat rubato 1 anno a 10 mesi e ancora l'iniziativa miniature di Cortina nelle bottiglie di grappa. L'appuntamento in questo caso... Vediamo se è indicato, si andrà con l'osservatore, a breve si saprà dove saranno collocate. A Oronzo la Proloco cerca rinforzi, stasera riunione pubblica e ancora l'addio. Anche il Corriere delle Alpi dedica spazio al bibliotecario venuto a mancare pochi giorni fa, l'ultimo saluto a Polato, la difesa troppo piccola appunto per dare l'ultimo saluto al bibliotecario della Biblioteca Civica di Cortina d'Ampezzo. Santo Stefano, la regola di Casada dà in gestione casera di Gnas. Lozzo, al nido e alle materne arriva il bilinguismo. Da settembre alcuni consueti momenti di vita quotidiana saranno ripetuti 2 volte, prima in italiano e poi in inglese. Santo Stefano di Cadore, colonnine di ricarica rotte, Bicerge, ci lavoriamo. Passiamo adesso alla rubrica Cultura e Società. L'evento promette omaggio a Nono, suono, spazio, ascolto. 40 anni dopo a San Lorenzo, riecco l'opera innovativa firmata dal grande compositore. Dalla rubrica Giorno e Notte, Dolomiti Hub, 6 in gara tra artisti e compagnie, zapping teatrale torna a Fonzaso. Domenica alle 18 il contest che vedrà gli spettatori vestire i panni di giurati, ognuno si esibirà per 15 minuti, il vincitore porterà in autunno il suo lavoro. Belluno, libri in zattera, Borgo Piave, oggi il via con Tiziano Dal Ponte. Alle 18 la presentazione di Volte Logo torna presto che tra testi e 700 fotografie racconta l'immigrazione ovviamente bellunese in Brasile. E adesso passiamo allo sport con pagina 34, è l'ora del debutto per Pietro Bona, la stagione è lunga, vorrei iniziare bene. Ciclismo, il Cadorino domani in gara nella classica Comunità Valenciana, sono più motivato e più sicuro di me stesso rispetto allo scorso anno.
Calcio di Serie D, Dolomiti, rientro vicino per Cossalter, buone sensazioni, sono quasi pronto. Il talento a Gordino, Gabriel Marcon a Coverciano con l'Italia Under 16. Hockey Alps League, primo turno del Master Round, Cortina di slancio su Renon traversa Mattatore con 3 gol. Domani si torna subito in campo alle 19.30 sul ghiaccio del Bregenswald. Gli ospiti chiudono avanti il primo tempo, poi gli scoiattoli cambiano marcia. Calcio femminile, la Dolomiti dal Padova per un match che vale i play-off. Home Click, il 2024 inizia forte, De Barba applaude le ragazze, notizia che interessa la pallavolo di Serie C e D femminile. Sempre dalla pallavolo, domenica alle 18 alla Spessarena, Malaguti avvisa il Belluno, Sandonà ha qualità, non c'è il solo Giannotti. Sci alpinismo, oggi la mitica discesa, la leggenda della Strife, Ghedina racconta la pista di Kitzbühel dove vinse 26 anni fa. Velocità, tecnica, storia, lì pari e casse possono far bene. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani, cielo sereno poco nuvoloso, precipitazioni assenti. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belune, vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1, ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.